Ma non ci posso credere, riesci per una volta a non stare in mezzo? Ma dove devo andare? Sono sempre lì, sono sempre lì, sono sempre lì. Ma, tipo in Messico? In Messico? Forse vicino in ora. No. Ma sto giro come ci arriva in Messico, Eli? Ma, quando? No, no, non ci penso nemmeno. Ma non dirmi che hai paura di volare, Eli. Non ho paura di volare, ho paura delle nuvole. Delle nuvole? Eh, sono giganti, enormi, pannose, morbidose. Immaginate voi di essere soffocati da una morbidosa e pannosa montagna di panna. Ma dai, Eli, le nuvole sono così belle. E poi devi vincere la tua fobia. Comunque non ne voglio parlare più. Proprio, cioè, non è possibile che io accordo e tu devi passare. Io devo fare gli accordi e provare le cose e tu devi passare. Sembra che sono sempre io in mezzo quando in realtà, cioè, devi sempre uscire quando io faccio qualcosa. Non se ne può più. Ma, facciamo così. Allora, io non ti romperò mai, mai, mai più se andrai in Messico e ci darai la prova di aver affrontato la tua folle fobia delle nuvole. Messico e nuvole. La faccia triste dell'America Il vento insiste con l'armonica Che vogliati viaggiare, oh Yeah.